Lorenz Ferlinghetti Suggerito da Donata Rosi Pirrone Pietà per la nazione, i cui uomini sono pecore, e i cui pastori sono guide cattive. Pietà per la nazione, i cui leader sono bugiardi, i cui saggi sono messi a tacere, e i cui fanatici infestano le onde radio. Pietà per la nazione che non alza la propria voce, tranne che per lodare i conquistatori e acclamare i violenti come eroi, e che aspira a governare il mondo con la forza e la tortura. Pietà per la nazione, il cui fiato è denaro, e che dorme il sonno di quelli con la pancia troppo piena. Pietà per la nazione, oh, pietà per gli uomini, che permettono che i propri diritti vengano erosi, e le proprie libertà spazzate via! Patria mia, lacrime di te, dolce terra di libertà, e le proprie libertà, e i dei ri, andati a salire. Questa è un piano di te,